La grafica riservata ai due anni, sei concorrenti al Via. Numero uno, Talea Egral da Chirone Dei e Sparta Egral con Mattia Orlando. Il due, Tremendo, da Donadoni Okei e Lerida Tab con Gennaro Riccio. Il tre, Tosca B-Power, una figlia di Uno Nometro e Gorizia Luiz con Peppe Ruocco. Il quattro, Toledo Luiz, figlio di Pancip e Daraia del Ronco con Vincenzo Luongo. Il cinque, Tigrotto Jet, che nasce da Igor Fonte e Sindicaff con Romeo Gallucci. Ed il sei, Testa Bucata con Cincinato, una figlia di Ideale Luiz, anzi un maschio da Ideale Luiz. Ed è proprio Testa Bucata ad assumere l'iniziativa, 15-8 in lancio. Nel frattempo ha sbagliato tremendo, per linee esterne Tigrotto Jet. Che avanza ai lati del leader. Poi in quarta posizione Toledo Luiz. 32, il quarto iniziale con Tigrotto che attacca a fondo, Testa Bucata. E passa il figlio di Igor Fonte e Sindicaff. 46,5, i 600, l'ultima frazione in 14,5. Romeo Gallucci continua sul passo e prende vantaggio. Testa Bucata. In terza posizione Tosca B-Power, mentre ha mosso per linee esterne Toledo Luiz. 1,3 e 7, gli 800. Adesso Tigrotto Jet perde qualche battuta e viene avvicinato. Il chilometro in 19,8. Stanno passando Testa Bucata e più a largo Toledo Luiz. Toledo sembra avere le battute migliori. Il figlio di Pantship della Mayors. Passa a condurre a 400 metri dal traguardo. 1,35 e mezzo, i tre quarti di miglio. Avanza bene dalle retrovie anche Talea Egral con Mattio Orlano. Allie entrano in dirittura di arrivo. 15,7 la curva. Toledo Luiz in chiaro vantaggio. Nei confronti di Testa Bucata e Talea Egral. E così i cavalli raggiungono il traguardo con Toledo Luiz che va a concludere in 2,7 qualche spicciolo per il figlio di Pantship e Danae del Ronco.